donne e una sulla vecchiaia. Se quante siamo donne, a larghe falde, noi si posasse tutte le une sulle spalle delle altre, se si riverberasse figliandoci sorelle, ah come noi saremmo sempre belle, ben oltre ad ogni cielo e ad ogni specchio. Se finalmente il domine a noi stesse e noi si gridasse in coro tutte quante, paura via da noi e che sia per sempre, come sarebbe dolce raccontarne a figlia delle figlie delle figlie. Ognuna come fumo ascolterebbe, scuotendo chiome incredule nel sole e costernando al punto da farci dubitare di essere vissute mai diverse, così che grato e dolce ci sarebbe perfino per non essere creduta. Allora e solo allora, errante cavaliere, se sarei uscito vivo dalla storia, nell'anima stavolta né macchia né paura, superflua l'armatura e la visiera, allora e solo allora nel nostro voler bene sarà amore. Ad uno dei miei prossimi risvegli avrò l'età dei sassi, incisi senza tempo, e non avrò con me né voce né potere né freno né giudizio. Avrò l'età che non conosce offesa perché non ha malizia, l'età degli arrembaggi oltre il coraggio che curva non inchina. Avrò i capelli bianchi e il sangue lento e un senso di sgomento che imbrivida le spalle. E tutto un mondo intero appollaiato, attento, lo sguardo da benevolo avvoltoio, assorto nell'attesa. Avrò l'età del cielo e dei miei occhi, dispersi oltre le nebbie, ad inseguire il gusto troppo vero che avevano le fragole nel bosco, che avevano i tuoi baci nel mio buio. Avrò ben presto un giorno l'età dove si vive tramontando, sospesi tra una musica e un silenzio, intanto che il respiro rema indietro e poi diventa vento e resta il canto.